La pioggia, caduta insistente per tutto il giorno e a causa della quale è stata rimandata alla finalissima del calcio storico, ha infine ceduto al sereno, regalando a Firenze anche un bellissimo arcobaleno e permettendo così l'evento clou della giornata, i fochi di San Giovanni, patrono della città. Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!